E' strano vedere Vessillino, Reni e Sassoni fianco a fianco. Devo trovare Guthrum. Soma! Eivor, hai risposto alla chiamata. È bello averti qui. Anche per me, Soma. C'è una pace inquieta qui, ed entrambe le armate sembrano tese. Avete combattuto? No, Weram si è arresa. Questi Sassoni sono con il loro lord, mentre noi seguiamo Guthrum. Dunque il forte non era il vero obiettivo. Guthrum intende spingere i Sassoni alla trattativa. Se potrà avere la pace senza combattere, tratterà. È possibile che accada? Proprio ora stanno discutendo in vano nella chiesa, senza concludere. Vieni, ti condurrò da lui. Con chi sta parlando, Guthrum? Con Alfred? Esatto. Il re dei Sassoni dell'Ovest ha accettato di negoziare. Lo abbiamo messo alle strette. Guthrum deve stare attento. Alfred ha la lingua di Loki. Guthrum non è un lattante, Eivor. Neanche Alfred. Se è qui, è per trarne vantaggio. Allora consigliaci. Affianca Guthrum. Mostraci forti. Il re dei Bifolchi si sentirà intimorito. Fidati. Abbiamo preso il villaggio senza sforzo. Non sfidarmi, piccolo rete. La tua dimostrazione di spavalderia ha la mia attenzione, Guthrum. Ma i termini erano decisi. Che cos'altro vuoi? La corona del Wessex. Il Wessex ha un re. E quel re ha il sostegno dell'Onnipotente. La tua è un'illusione, danese. Non ha imparato niente dall'arrivo dei danesi. Guthrum non si inginoccherà a te, traditore. Come non lo farei io. Ah, Eivor. La nostra pedina ritorna, Lord. Ti ho dato ciò che potevo. Un compenso per lasciare Weram. Hai giurato sulla croce e su quel martello pagano. E quando tornerai nella merdosa Tana che ti ha vomitato, allora libereremo i tuoi uomini. Parla ancora, servetta, e darò la tua lingua al corvo di Eivor. Uno scambio equo. Noi abbiamo già le tue palle. Abbiamo finito con questa gara di pisciate. Se Guthrum ti ha dato la sua parola, allora la onoreremo. Lasceremo il villaggio. Avete un giorno. Non mettete alla prova la pazienza del re, o i nostri soldati torneranno con i rinforzi. E se dubitate della mia fermezza, sappiate che il fiume Avon presso Uffentun è rosso del sangue dei vostri uomini. Il loro comandante, come lo chiamavano mentre moriva? Ulla? Uba? Sì. Lui, insomma. Ricorda, hai avuto il mio argento. In cambio, mi aspetto onore. Sarò a Cipenham in attesa della vostra ritirata. Uba è morto! Non può essere! Dei! Gli strapperò quella carne sassone dalle ossa, se è vero! Alfred si vila con lingua di serbe. Ma perché mentire senza motivo? Quando la notizia si diffonderà nel campo, nessun sassone sopravviverà. Hai giurato sulla croce. Oh, non intendevo inchinarmi a quella mamoletta. Ora più che mai mi prenderò il suo trono e la sua testa. A Winchester, Alfred mi ha usato e poi mi ha gettato via. Che il traditore sia tradito. Bruceremo e distruggeremo il villaggio. E poi ci occuperemo di Alfred. Bruciate Wenham! Che diventi una fila sassone! Distruggete tutto! Fate scempirte nel loro campo! Vieni! In nome di Dio! Insieme, chiaro? Frirai Icon! E ruba! Per ogni norreno nel Valhalla! Distruggete tutto! Fate scempio delle loro case e delle loro ossa! Iniziamo quello per ogni Dio, Onnipotente! Dimenticate i guerrieri che hanno mandato nel Valhalla! Oddio mi ha dimenticato! Bruciate Weram! Non avete onore, Danese! Non avrete la nostra terra! Troppo tardi, Mosheth! Abbattete ogni cosa! Troppo tardi, Mosheth! I nostri dei vi annudiccheranno questa! Attaccate dietro! Mi faccio a pezzi! Che sia la vendetta! A guidarmi! Brucerò di gloria! Fuoco e fiamme! Bruciate tutto! Stai per morire! Mi sapeva freddo, non mi trovo! È all'inferno che brucerai, traditore! Verdicate i guerrieri che hanno mandato nel Valhalla! Battete ogni cosa! Che sia la vendetta! A guidarmi! Ma il piavolo di mo... Fuoco e fiamme! Bruciate tutto! Ora basta! Abbattete ogni cosa! Cazzata Velvox! Che sia la vendetta! Cuidati! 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 Colpite con me! Per tutti i salti! Muori! Cuidati! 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 Le loro preghiere saranno vane oggi. Dobbiamo trovare Soma. Saranno troppo occupati col fuoco per inseguirci. Non perdete la calma! Il villaggio è distrutto, Soma. Bel lavoro, andiamo. Ci sono delle rovine nelle foreste a esti lungo la strada. Come? Forza, fino alla fine. E' un taglio in due! Attenti ai suoi trutti! Sassoni in rito! Tutti i sassoni hanno raggiunto il loro dio! Ora muoviamoci! Bel lavoro, andiamo. Ci sono delle rovine nelle foreste a esti lungo la strada. Muovetevi, uomini! Altri sassoni! Tenetevi pronti! Siamo quasi alle fine! Forza! Come? Qui! Come è il vostro re, sassoni? Tutti come un topo! Sassoni! Morirai! Sopri! Seguide me! Falciate tutti i nemici! Vino è con noi! Te ruba! Sassoni vogliono salire al loro creatore! mettere a tutti i nemici! Ai scelto morte! A scelto di diario! Mentre mi sono state all'interno! Possiamo riprendere fiato Ora, dimmi cosa sai di quel dannato traditore Quel miserabile troll Alfred è una volpe È debole a vedersi, ma ha una grande forza interiore Non sarà facile sconfiggerlo Sarà la furia a spingerci alla vittoria Non sarà sufficiente Cerca un punto debole Sì, ed è per questo che ti ho voluto Vuoi rinunciare all'idea di seppellire il re Sassone? Prima dimmi a quale piano rinuncierei Alfred parlava di Chippenham Uno squallido borgo di contadini Perché si è diretto lì e non a Winchester? I tuoi ricognitori lo sapranno Sono i migliori d'Inghilterra Per una festa Una celebrazione cristiana Alfred si scalderà intorno al fuoco Mentre Ubba giace morto in un campo Ho richiamato i miei alleati per questa battaglia Ma devo sapere dove inviarli È Chippenham l'obiettivo finale? Sì Ma anche io avrò bisogno di tutti i miei uomini Gli ostaggi di Alfred Se c'è una possibilità di salvarli Oggi non perderemo altri amici Dove li tengono? In un luogo più avanti nella foresta Lo chiamano Blocco di Hamtun Soma va a nord del Tamigi E guida i miei alleati a sud Ormai si saranno radunati Lo farò Raggiungete il fiume presso Chippenham Gli altri di voi si accampino qui Ti chiamavo saziatore di Corvi A Porchester eri più il ruento di Thor Ma ora sei un vero capo, Eivor C'è ancora molto da fare, Guthrum Prima di poterci riposare e cantare Sorseggiando i dromele Schianterò il cranio di Alfred con le mie mani Se Ubba è morto Non devi pensarci Anche se fosse vero Se vuoi il trono Lo avrai solo con la strategia O me lo prenderò con la furia Inseguirò Alfred Non gli darò tregua La vendetta Mi brucierebbe Una volta un saggio mi disse Che non dobbiamo scagliarci in azioni disperate Colpiamo di sorpresa e con rapidità Mi vuoi rifacciare le mie parole, forse? Ne ho fatto tesoro nei momenti più cupi, amico mio E Singurd? È tornato con te? La storia di mio fratello è molto lunga Non è il momento Liberare il Wessex da un re forte Lo renderà difficile da domare Sembra quasi che tu lo rispetti Eibon Sono giunto a comprendere le responsabilità del comando Farò la tua vita! Ecco, questo è il blocco Gli ostaggi devono essere in questi edifici Qual è il piano? Agiremo in silenzio per non allertare le guardie Anche se potrei rompere con il mio equipaggio Seguirò i tuoi comandi Sono giunto a comprendere le responsabilità del comando Non può che essere così quando hai nelle mani il destino di molte fragili vite Ok Ok No, no, no. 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 No, no. No, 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 no, no.